Alleluia. Alleluia. A Dio sia la gloria, a Dio sia la gloria. Oggi noi vogliamo fare un insegnamento veramente potente. È un insegnamento, se tu lo afferri, ti cambia veramente la vita, ti cambia il prospettivo. Perché Gesù Cristo, figlio di Dio, è la parola. E quando tu afferri la parola, afferri Cristo più profondamente nel cuore. Alleluia. Oggi noi vogliamo parlare di Signore Gesù come il nostro pastore. Gesù Cristo è il mio pastore. Cosa vuol dire? E questo vogliamo vedere oggi nella parola. Ma prima di procedere, noi vogliamo chiederci chi è un pastore. Un pastore, adesso usiamo le cose naturali per analizzare le cose spirituali. Guardiamo un pastore naturale che ha le pecore. Cosa fa un pastore? Praticamente andiamo a guardare il contesto di Medio Oriente. Quando Gesù parlava di questa parabola, che sono un buon pastore, parlava alle persone che conoscono cosa vuol dire essere un pastore. Perché i pastori, ricordate quando Gesù era nato, c'erano i pastori che l'angelo è andato a parlare ai pastori. Perché i pastori vivono insieme alle pecore. Loro sono nel freddo, nel caldo. Dopo, se il tempo ci permette, vedremo la testimonianza di Giacobbe. Quando Giacobbe parlava a Labano, ha detto a Labano: io ero con tue pecore nel freddo, perché nel Medio Oriente di notte è molto freddo, di giorno è molto caldo. Il pastore è sempre lì con le pecore. Il pastore vigila sulle pecore. Il pastore è colui che dà la sua vita quando viene il leone. Ricordate Davide? Davide era con le pecore. Quando è arrivato il leone, Davide ha rischiato la sua vita per le pecore. Ecco perché quando Davide scriveva Salmo 23, lui sa cosa vuol dire pastore. Quando dice che il Signore è il mio pastore. Quando è arrivato Mosso, Davide ha rischiato la sua vita per proteggere le pecore. Perciò chi è un pastore? Possiamo dire in poche parole che il pastore è colui che vive per le pecore. Questa è la mia definizione. Il pastore è colui che vive, non per se stesso, ma per le pecore. Perché nel naturale un pastore provvede di mangiare alle pecore, provvede di sicurezza per loro, li porta sulle erbe verdeggianti, li porta in giro dove c'è sicurezza, dà la sua vita per proteggere loro dal lupo, dal leone. Il pastore è colui che pensa sempre all'interesse delle pecore. Lo sapete quando pecore, adesso parlo nel naturale, quando le pecore sono incinte, il pastore li aiuta a partorire quando è tempo. Il pastore sa quando le pecore hanno bisogno di acqua, sa quando le pecore hanno bisogno di sale, sa quando le pecore sono malate, sa quando hanno le gambe rotte, li metti qui e li porta con sé finché guarisce le gambe. Il pastore è colui che ama le pecore più di se stesso. Perciò è molto importante quando noi diciamo che il Signore è il mio buon pastore. Cosa vuol dire? Il nostro Gesù non è solo che fa queste cose, ma Gesù è colui che non solo fa queste cose, ma fa di più. Perché non è solo un pastore, è un buon pastore. Questo piccolo dettaglio fa differenza. Gesù non è solo un pastore, Gesù è un buon pastore. Questo è molto importante. Quel buon fa molta differenza. Già il pastore nel naturale fa tante belle cose, ma quando uno è un buon pastore va oltre. Un buon pastore fa di più. Alleluia. Abbiamo dato un'idea di cosa vuol dire essere un pastore. Ecco perché io dico sempre alle persone: se avesse un pastore nella chiesa, pregate per lui. Criticare lui non sa niente. Condannare il tuo pastore non sa niente. Giudicare il tuo pastore non sa niente, perché anche lui è essere umano, può sbagliare. Ma pregate per lui soprattutto, perché senza la grazia di Dio nessuno può fare niente. Pregate che Dio dà la grazia al vostro pastore. Adesso parlo pastore umano. Alleluia. Il Signore è mio buon pastore. Andiamo a leggere Salmo 23 prima di procedere. Perché dopo vi dirò perché voglio che leggiamo prima Salmo 23. Alleluia. Alleluia. Ascoltiamo attentamente, leggiamo forte e meditativo Salmo 23. Alleluia. È un salmo profetico che parlava di Gesù Cristo. Alleluia. Salmo 23. È un salmo molto breve, leggiamo tutto. Alleluia.
Amen. Il Signore è mio buon pastore. Amen. Amen. E l'Eterno è il mio pastore, nulla mi mancherà. Alleluia. Egli mi fa giacere in pascoli di tenera erba, mi guida lungo acque riposanti. Alleluia. Egli mi ristora l'anima, mi conduce per sentieri di giustizia, Amen. per amore del suo nome. Alleluia. Quando anche camminassi nella valle dell'ombra della morte, non temerei alcun male, perché tu sei con me, il tuo bastone e la tua verga sono quelli che mi consolano. Alleluia. Tu apparecchi davanti a me la mensa, in presenza dei miei nemici. Tu ungi il mio capo con olio, la mia coppa trabocca. Amen. Per certo, beni e benignità mi accompagneranno tutti i giorni della mia vita, e io abiterò nella casa dell'Eterno per lunghi giorni. Amen. Alleluia. Questo è un salmo profetico scritto da uno che conosce cosa vuol dire un pastore. Salmo profetico che sta parlando di Gesù. Adesso vedremo questa cosa adempiere nella vita di Gesù in Nuovo Testamento. Quando Davide profetizzava questo, parlava di Cristo. Dice, l'Eterno è il mio pastore, nulla mi manca. Gesù ha detto in Filippesi 4,19 che lui provvede il nostro bisogno secondo la sua richiesta in Cristo. Ma perché? Perché Egli è il nostro pastore. Noi vediamo qui, dice, in versetto 3, mi ristora l'anima, perché a volte la nostra anima è ferita, a volte abbiamo ferita nell'anima, problemi nell'anima. Dici che il Signore mi ristora l'anima, qui funziona anche come un guaritore. Noi vediamo qui in versetto 4, dice, anche camminassi nelle valle dell'ombra di morte non temerei nulla, perché il mio pastore è con me. Non ho bisogno di avere paura della coronavirus, non ho bisogno di avere paura di un'infezione, perché nessun male mi accadrà, dice Salmo 91. Nessuna piaga verrà dove sono. E Luca 10,19 dice che nessuna male mi accadrà. Alleluia. Noi vediamo qui che il pastore provvede di mangiare, guarisce e provvede di protezione. E noi vediamo qui in versetto 5 che lui apparecchi tavola davanti ai nemici. Perciò anche se hai nemici non temere, perché il tuo pastore è lì per provvedere per te anche davanti ai tuoi nemici. Perché lo fa? Affinché loro possano guardare la tua vita e dire davvero il Signore è con te. Anche i tuoi nemici testimoniano che il Signore è con te. Se tu rimani fedele e continui a guardare Lui, perché Lui dice chiunque che mi guarda non si vergognerà mai. La vergogna non è la tua porzione, perché il tuo pastore non permetterà mai che tu ti vergogni. Perché quelli che guardano a Lui, il loro faccia è brillante, dice Salmo 34, e loro non saranno mai vergognati. Alleluia. Noi abbiamo visto la parte profetica di Salmo 23. Adesso andiamo a vedere l'adempimento di questo. Ma prima dell'adempimento leggiamo Isaia 40. Prima di andare al Nuovo Testamento, stiamo ancora in Vecchio Testamento, leggiamo Isaia 40. Isaia 40 leggeremo da 9 a 11. Leggo io Isaia 40, da 9 a 11. Noi stiamo cercando di vedere che il Signore è il nostro buon pastore. Non è solo un pastore, è un buon pastore. Alleluia. Dopo andremo a vedere in Giovanni 10 come Gesù descrive cosa vuol dire essere un buon pastore. Non solo un pastore che è già molto essere pastore, ma essere un buon pastore. Alleluia. Vogliamo oggi avere questa rivelazione nel cuore, questa rivelazione che porta saggezza, che porta sicurezza. Avere rivelazione che Gesù è davvero il nostro buon pastore. Perché il pastore, come ho detto all'inizio, è colui che vive per le pecore. Alleluia. Non solo che vive per le pecore, vive con le pecore e vive per loro protezione, per loro salute. Alleluia. Isaia 40 leggiamo da 9 a 11. Questa è un'altra profezia che è stata fatta riguardo Cristo. O Sion, tu che rechi buone novelle, sali su un alto monte, o Gerusalemme, tu che rechi buone novelle, alza la tua voce con forza, alza la tua voce, non temere, di alle città di Giuda, ecco il vostro Dio,
ecco il Signore l'Eterno viene con potenza e il suo braccio domina per lui. Ecco, il suo premio è con lui e la sua ricompensa lo procede. Egli pascolerà il suo gregge come un pastore, radunerà gli agnelli col suo braccio e li porterà sul suo seno e guiderà con dolcezza e cura quelli che hanno i piccoli. Alleluia, vedete? Voglio leggere ancora il versetto 11. Egli pascolerà il suo gregge, che siamo noi. Come un pastore radunerà gli agnelli con il suo braccio, vedi, con la sua mano li raduna. E li porterà sul suo seno, tu devi portarli qui. Con dolcezza, Gesù Cristo ci porta con dolcezza e cura quelle che hanno piccole. Questo è il nostro buon Gesù, è il nostro buon pastore. È fondamentale che noi teniamo conto che Gesù Cristo, figlio di Dio, è un buon pastore. Molti di noi conosciamo Gesù come il nostro Dio che è giusto. Conosciamo Gesù come il nostro Re che è giusto. Conosciamo Gesù come il nostro Salvatore che è giusto. Conosciamo Gesù come il Leone di Giuda che è giusto. Conosciamo Gesù come Agnello di Dio che è giusto. Conosciamo Gesù come il nostro protettore, come il nostro tutto. Ma oggi vogliamo vedere Gesù anche come il nostro buon pastore. Uno può dire, fratello Mosè, perché è importante conoscere come il nostro buon pastore? Perché se non hai questa rivelazione, non puoi aspettare quello che fa un pastore che lo fa nella tua vita. Prossima volta che hai bisogno, ricorda, io ho un mio buon pastore, lui ha già un piano come provvedere per me. Ti manca il lavoro, il tuo buon pastore ti provvede il lavoro. Ti manca la salute, il buon pastore con dolcezza ti cura. Ti manca la fossa, il buon pastore ti vuole dare la fossa oggi, fratelli e sorelle. Ti manca i soldi, il tuo buon pastore ti vuole provvedere. Perché Gesù dice in Matteo 6, versetto 8, che il nostro Padre conosce il nostro bisogno prima che noi preghiamo. Perché un buon pastore percepisce quando una pecora è debole, percepisci quando tu sei debole, quando tu sei sfostato, magari tuo marito non ti capirà, magari la tua moglie non ti capirà, ma il buon pastore conosce il tuo cuore, fratelli e sorelle. Gesù Cristo, figlio di Dio, ama fare bene, perché Egli è un buon pastore. Egli è colui che dice in Atti 10:38 che Gesù di Nazaret è stato unto di Spirito Santo e potenza, andava in giro a fare bene. Il buon pastore pensa prima alle pecore. Il buon pastore pensa a dare prima a mangiare alle pecore. Io ti voglio fare una domanda oggi, tu conosci Gesù davvero come tuo pastore? Allora perché ti preoccupi, fratelli e sorelle? Perché ti agiti per piccole cose? Perché non vai da lui e dici, Padre, eccomi qua. Ha detto chiedete avrete, perché io sono il vostro pastore e voglio darvi queste cose. Alleluia. La cosa importante prima che andiamo a leggere Giovanni 10 è che Gesù Cristo, figlio di Dio, non solo che è buono, lui ama fare bene. Io voglio che afferiate questo. Tutti quelli che Gesù ha guarito, solo pochi hanno chiesto a Gesù di guarirli. Maggioranza li ha guarito mosso da compassione. Tu vedi sempre, la Bibbia dice, Gesù è stato mosso di compassione. Jesus was moved by compassion. Compassione è una profonda manifestazione dell'amore di Dio. Gesù Cristo è un pastore compassionevole. Non è solo buono e retto, non è solo giusto e santo, non è solo santo e meraviglioso. Il figlio di uomo, figlio di Dio, l'agnello di Dio ama fare bene, è proprio la sua natura, perché egli è l'amore. Andiamo a leggere Giovanni capitolo 10. Il Vangelo di Giovanni capitolo 10, dove Gesù si rivela di essere quello di cui la Bibbia parla in Salmo 23. Vediamo adesso in Giovanni 10, che abbiamo letto il libro di Isaia 40, abbiamo letto Salmo 23. E io vi ho detto che questo Salmo sta parlando di Gesù Cristo, figlio di Dio. Andiamo in Giovanni 10 e vediamo la conferma, perché è fondamentale che noi colleghiamo che la Bibbia è uno solo. C'è la parte profetica, c'è l'adempimento. Alleluia. Leggiamo dal versetto 11 a 17, leggo Giovanni 10, da 11 a 17.
Che Dio benedice la sua parola in nome di Gesù Cristo. Io sono il buon pastore. Il buon pastore depone la sua vita per le pecore. Sto leggendo Vangelo Giovanni capitolo 10, leggo dal versetto 11. Quanti credono che Gesù è un buon pastore qui? Quanti credono? Alza le mani. Voi credete che Gesù è un buon pastore? Sì. Alleluia. Io sono il buon pastore. Il buon pastore depone la sua vita per le pecore. Ma il mercenario che non è il pastore, a cui non appartengono le pecore, vede venire il lupo, abbandona le pecore e fugge. E il lupo rapisce e disperde le pecore. Ora il mercenario fugge perché il mercenario e non si cura delle pecore. Io sono il buon pastore, lo dice ancora il nostro Signore. Io sono il buon pastore e conosco le mie pecore e le mie pecore conoscono me. Come il Padre conosce me e io conosco il Padre e depongo la mia vita per le pecore. E io ho anche delle altre pecore che non sono di queste ovile. Anche quelle io devo raccogliere ed esse ascolteranno la mia voce. E vi sarà un solo gregge e un solo pastore. Alleluia. Ora ci sono delle cose che Dio ha detto 2 volte qui. E secondo me quando Gesù dice una cosa 2 volte, per esempio quando dice veramente, veramente, lui sta cercando di farci afferrare una cosa importante. Se vediamo in questa lettura c'è 2 cose che Gesù ha detto 2 volte. Ha detto 2 volte io sono un buon pastore, per chi magari non l'ha afferrato la prima volta. 2 volte ha detto io depone la vita per le pecore. 2 volte Gesù ha detto io sono un buon pastore, per chi magari non ha sentito la prima volta. 2 volte Gesù ha detto io depongo la mia vita per le pecore. Io ho detto prima che secondo la mia definizione un pastore è colui che vive per le pecore. Oggi ci sono delle persone che dicono che hanno aperto la chiesa per i soldi. Non sono buoni pastori, sono mercenari. C'è chi dicono che ha aperto la chiesa per suo orgoglio. Non sono buoni pastori, sono mercenari. C'è chi apre la chiesa perché vuole farsi conoscere. Non è un pastore mercenario. Un vero pastore apre la chiesa perché sta pensando alle pecore. Sta pensando che le persone possono davvero conoscere Cristo. Sta pensando che le persone possono davvero andare in paradiso. Sta pensando che Dio vuole guarire, vuole toccare il cuore, vuole toccare le persone, vuole avere comunione con i suoi figli. Il buon pastore è colui che pensa solo alle pecore, principalmente alle pecore, perché Gesù è il nostro esempio. Ecco perché Ebrei 12, versetto 2 dice guardate Cristo, l'autore e compitore. Gesù non solo comincia quest'opera, ma lo finisce con te, non ti abbandona mai. In Matteo 28, versetto 20 dice io sono con voi fino alla fine dei giorni. Non è un pastore che accompagna le pecore e poi le abbandona. Gesù ha detto io sono autore e compitore. Cosa vuol dire autore? Autore è qualcuno che inizia, compitore è chi finisce. Lui ha cominciato questa opera in noi e lui lo porterà a compimento nel nome di Gesù Cristo il Salvatore, perché lui è un buon pastore. Un buon pastore non abbandona mai le pecore, preferisce deporre la sua vita più che abbandonare le pecore. La Bibbia dice, fa una domanda in Romani 8. Colui che non ha risparmiato suo figlio, come non può insieme a lui darci ogni cosa? Prossima volta che tu vai a Gesù per qualsiasi bisogno, ricordati che Gesù vuole darti quel bisogno più di quello che vuoi chiedere. Un giorno io stavo tornando dal lavoro, Dio mi parla, mi dice, figlio, io ti voglio benedire più di quello che vuoi essere benedetto. Ero rimasto scioccato, ma quando ho meditato su questo ho capito che era vero. Perché c'era alcune aree della mia vita dove attraverso il mio comportamento stavo impedendo Dio di benedirmi e non sapevo la mia ignoranza. Dio mi ha detto, figlio, ti voglio benedire più di quello che vuoi essere benedetto. Questo è il cuore di un pastore. Il pastore vuole benedire. Noi a volte quando andiamo a Gesù, il nemico ti mette dubbio. Ah, lo farà per te di qua di là.
Tutto quell'opera che Gesù ha fatto nella sua missione l'ha fatto per l'amore. Tutti quelli che sono venuti a Gesù per guarigione erano tutti peccatori. Tutti quelli che sono venuti a Gesù per chiedere aiuto erano tutti peccatori. Ma Gesù non ha mai ripreso nessuno di loro. Ha sempre guarito, ha sempre liberato il suo amore. Perché Dio ha una strategia diversa. Dio vuole vincere le persone con l'amore, non con cattiveria, non con la vega, non con giudizio. Quando senti condanna e giudizio vieni da Satana, non è da Dio. Dio è colui che dice: figlia mia, lo so che hai sbagliato, ma io ti perdono, rialzati, andiamo avanti. Satana è colui che dice: Dio non ti vuole più, hai sbagliato, hai fatto l'anno scorso cos'è? È Satana, non è Dio. Quando le persone ti parlano così, stanno facendo l'opera di Satana. Tutti quelli che stanno in pulpito per condannare i figli di Dio stanno facendo l'opera di Satana, l'ho detto io. Perché si chiama accusatore dei fratelli Satana. E per quello che io non vi accuserò mai, io non vi condannerò mai. Cercherò con amore di farci avvicinare a Cristo. Perché l'amore è la via maestra, is the principal way. Love is the principal way. L'amore non fallisce mai. La condanna fallisce, il giudizio fallisce, la paura fallisce, a giudicare fallisce, ma l'amore non fallisce mai. Quando io ho cominciato quest'opera, con grazia di Dio, quando abbiamo cominciato questo, che Dio è colui che fa l'opera, io sono solo strumento come umano. Quando Gesù ha aperto questo posto, io ho detto dentro di me: io non sarò perfetto, io ho tanto limitazione umana, ma io amerò chiunque che entrerà qui. Questa è una decisione che ho preso dentro di me. Io amerò con tutto quello che ho chiunque che entra in questo posto. Perché la Bibbia dice: non avere alcun debito con nessuno se non quello di amare. E Gesù ha amato noi fino alla morte. Io ho promesso Cristo con il suo amore che non giudicherò mai le persone che verranno qui. Non li condannerò mai, non parlerò mai di loro, non mi arrabbierò mai con loro, con la grazia di Dio però, di amare solo loro. Perché l'amore è l'unica legge che c'è sotto il Nuovo Testamento, l'amore. Perciò il nostro buon pastore ci insegna ad amare. Adesso noi abbiamo visto che Gesù è il nostro pastore, ma non solo che è il nostro pastore, che è un buon pastore, ma le pecore hanno anche la loro parte da fare. Come dice la sorella Barbara, la nostra paticina, il piccolo Pat. A proposito, oggi preghiamo per la sorella Barbara, che ha chiesto preghiamo per suo figlio. Però noi, vedete, non dico questo per vantarmi, ma io ho imparato questo da Cristo. Questa sorella faceva parte della nostra comunità. Per il momento non viene più, ha cambiato comunità. Ma io sono rimasto in talmente buon rapporto che se ha bisogno mi chiama. È questo che vuole il cristianesimo, non dico per vantarmi, ma io credo in questo. Questa sorella che ci ha chiesto preghiera era parte della nostra comunità, adesso fa parte di un'altra comunità. Ma quando ha bisogno mi può cercare perché lei sa che l'amo. Perché quando è andato via da questa comunità o non è andato via, non cambia niente per me. Stamattina mi ha mandato un messaggio perché lei può confidare che io l'amo con l'amore di Cristo. Quell'amore che ami le persone se sono fanno parte della tua comunità non è da Dio. Quell'amore falso. E questo mi fa piacere che lei può confidare il mio amore verso di lei anche se non fa parte di questa comunità più. E questa è la mia comprensione di cristianesimo, perché noi facciamo per Cristo. E non dico questo per vantarmi, io dico per farti capire che io vivo quello che insegno. Con la grazia di Dio io sono più interessato, io dico sempre alle persone, sono più interessato a vivere il Vangelo che insegnare il Vangelo. Dio lo sa questo. Perché Gesù viveva e insegnava. Molti oggi insegnano ma non lo vivono. Il mio più grande desiderio, amo insegnare la parola, ma io amo di più viverla veramente. Perché è lì che c'è il succo della storia, è lì che c'è il beneficio e vive la parola. Alleluia. Andiamo all'ultima parte. Qual è la parte da fare delle pecore? Ma prima di entrare in questa parte qui, io vi faccio una domanda. Sai un buon pastore che ha cura di te? Se tu continui a scappare da quel pastore, ti può aiutare? Lo sai che il pastore non è un dittatore, non lega le pecore. Se tu vedi il pastore naturale, le pecore nel fondo sono legate. Le pecore fanno così, seguono. Ma finché il pecore ascolta la voce e li seguono, sono protetti. Ma se uno diventa una capra, che sono delle pecore che sono un po' caproni, la capra è testata, scappa, va lì, caccia. La Bibbia dice che noi siamo pecore, non le capre. Ma alcuni sono diventati un po' caproso. Non so se sente parole così. C'è chi è diventato un po' caproso. Perciò noi vogliamo adesso vedere qual è la nostra paticina da fare. Perché noi siamo le sue pecore. Lui è il nostro pastore. Ma vogliamo anche vedere qual è la nostra piccola paticina, come dice sorella Barbara, da fare. Alleluia. Che Dio benedica sorella Barbara. Allora, voglio
vedere, andiamo a leggere sempre il libro, vediamo sempre il libro di Giovanni. Prima leggiamo Giovanni 6, sempre il Vangelo di Giovanni, vediamo il Vangelo di Giovanni capitolo 6. Vogliamo vedere qual è la paticina che deve fare le pecore. Una piccolissima parte, ma alcuni non riescono a farlo, anche se è piccola. Giovanni capitolo 6, versetto 28 e 29. Leggiamo questo versetto 28 e 29. Ci sarebbero molti che parlano di questa cosa, ma io ho scelto 2 versetti per tempo. Perché io credo che chi vuole ascoltare non ci vuole molti versetti, tante parole. Chi ha il cuore aperto, basta 2 parole per afferrare. E io ringrazio Dio che noi abbiamo il cuore aperto, se no non saremmo qui a questo sabato pomeriggio, saremmo altrove a fare la passeggiata. Alleluia. E lo dico per gloria di Dio, perché è Lui che crea in noi il volere e fare il suo beneplacito. In Giovanni capitolo, leggo dal versetto 27, magari lo comprendiamo meglio il contesto. Giovanni capitolo 6, versetto 27 a 29, dice, Gesù parlando a loro dice, adoperatevi non per il cibo che perisce, ma per il cibo che dura in vita eterna, che il Figlio dell'uomo vi darà, perché su di lui il Padre, ciò Dio, ha posto il suo sigillo. Alleluia. E nel versetto 28 gli chiesero allora, che cosa dobbiamo fare per compiere l'opera di Dio? Questa è la domanda di $1.000.000. Che cosa dobbiamo fare per compiere l'opera di Dio? Hanno chiesto a Gesù. Gesù dice in versetto 29, una risposta che sembra semplice ma molto profonda. Gesù rispose e disse loro, alleluia, questa è l'opera di Dio, che crediate in colui che Egli ha mandato. Fede, crediate. Cosa è fede? Accettare. Dire Gesù, io accetto, io credo, io sono d'accordo con te. Che crediate che Egli è il vostro buon pastore, che crediate che Egli provvede, che crediate che Egli non può mentire, che crediate che Egli vi vuole bene, talmente bene che è morto per voi in croce, che crediamo che Lui è il nostro buon pastore, che crediate. Sapete che la Bibbia, prima fondamentale obiettivo per cui la Bibbia c'è, è per creare la fede in noi. Perché la Bibbia dice in Romani, capitolo 10, versetto 17, che fede viene da udire la parola di Dio. Perciò oggi la Bibbia dice che crediate. Qual è la parte che deve fare le pecore? Credere e confidare in suo amore, credere, aggrappare su di Lui, credere e pregare a Lui, dire Signore, io so che Tu mi vuoi dare i figli più di quello che io desidero, io so che mi vuoi dare la moglie, il marito, io so che mi vuoi benedire i miei figli più di quello che io desidero, perché Tu sei il mio buon pastore. Che crediate, fratelli e sorelle, che crediate. Questa è la cosa da fare. Poi torniamo sempre in Vangelo di Giovanni, torniamo al capitolo 10 di Vangelo di Giovanni, capitolo 10. Alleluia. Sempre il Vangelo di Giovanni, sì, torniamo a 10. Adesso andiamo a leggere un pezzo di 10, perché noi stiamo cercando di capire qual è la piccolissima parte che deve fare le pecore, perché anche le pecore devono collaborare con il pastore, perché non importa quanto il pastore è buono, se le pecore sono a spasso, se sono ribelle, se sono in giro, se scappano, possono incontrare il leone lo stesso, purtroppo. E sappiamo che il nemico gira come un leone ruggente, cercando di distruggere. Perciò è importante che siamo attaccati in intimità con il nostro buon pastore e noi siamo sicuri, chi dimora nell'ombra di Dio, sappiamo Salmo 91, è sicuro, alleluia, perché Egli è il nostro pastore, è un buon pastore a quello. E Giovanni capitolo 10 leggiamo sempre 27 a 29. Noi stiamo cercando di vedere qual è la piccolissima opera che devono fare le pecore, alleluia, per collaborare con il pastore, perché pecore sono obbedienti, naturali. Quando pecore sentono la voce di pastore subito seguono, quando il pastore va avanti loro seguono, alleluia. Leggiamo da 27 a 29 credo, alleluia. 26. Leggo Giovanni capitolo 10, Vangelo Giovanni capitolo 10, da 27 leggo credo, adesso vediamo. Alleluia. Amen. Qui in versetto 27 dice, le mie pecore ascoltano la mia voce, questa è la parte di fare le pecore, e io li conosco ed esse mi seguono.
e io do loro la vita eterna, alleluia, e non periranno mai, e nessuno le rapirà dalla mia mano. Il Padre mio che me l'ha date è più grande di tutti, e nessuno le può rapire dalla mano del mio Padre, in condizione che loro ascoltano le mie voci. Dice: le mie pecore ascoltano le mie voci. E leggo una cosa in versetto 26, dice, parlando ai farisei, dice: ma voi non credete perché non siete delle mie pecore, come vi ho detto. Allora, se tu non credi, Gesù dice che non sei mie pecore. Se tu credi, invece, tu sei le mie pecore. Le pecore hanno un piccolissimo compito ma importante: ascoltare le voci di Dio, confidare in Dio, credere in Lui. Dice: crediate. Credere cosa vuol dire? Accettare, nella semplicità, come i bambini. Se tu dici a tuo bambino, tua bambina, domani ti compro gelato, non hai nessun dubbio, zero. Domani ti dice: mamma, dove è gelato? Non gli interessa dove viene i soldi, non gli interessa se ce l'hai i soldi o no. E così dobbiamo essere come Dio, perché è il nostro buon pastore. Quando Dio dice: figlia, con la mia guarigione, con la mia lividura sei guarita, Dio dice: Signore, sì, lascia stare che la manifestazione appartiene a Lui, la fede appartiene a noi. Il Signore dice: io voglio che tu sia in pace, io ho un buon pensiero per voi, voglio darti un buon marito, una buona moglie. Dici: sì, Signore, aiutami, Signore, trovamelo, domandami quello giusto. Dici: io ti voglio trovare un lavoro. Dici: sì, Signore, io accetto, Padre, io so che mi ami, perché confidiamo nel suo amore. Perciò le pecore devono fare anche le pecore, non fare la capra, non essere un cane, sia un pecora, o una pecora, non so se esiste una pecora, sia un pecore. Pecore sono pecore, non sono capra. Quando sei caproso, a volte fai quello che vuole Dio, a volte poi fai quello che gli pare, e da lì che il nemico approfitta di noi. Perché la capra è molto testata. Ecco perché la Bibbia dice in Matteo 25 che separerà la capra dalle pecore. La capra è colui che ascolta la voce di Dio e dice: faccio come mi pare a me. Vengo quando mi interessa alla casa di Dio. Faccio quello che mi interessa. Do offerta se mi va. Dimenticando che è Dio che ti ha dato tutti quei soldi. Invece la pecora dice: Signore, grazie che mi hai dato questo stipendio, ti do il mio decimo, ti do la mia offerta, ti ringrazio Padre che so che manderai ancora di più. La capra dice: no, nessuno gioca con la mia testa, qui ho lavorato io, ho fatto tutto io andavo in Amadori, io non vedevo Gesù che raccontava, io ero da solo lì. La capra pensa così, pensa di essere intelligente. Le pecore dice: Gesù Cristo, tu vivi in me, io sono in te, tu sei in me, perché tu mi hai accettato con l'amore e tu hai detto che non mi abbandoni mai, anche se non ti vedo fisicamente io ci credo. La capra dice alle pecore: tu sei stupido, tu credi in quello che non vedi, sei stupido, dove hai visto Gesù? La pecora dice: Gesù vive dentro di me. La capra dice: tu non capisci niente. Ma alla fine cosa succede alla capra? Vi cade nel buco e la pecora vola davanti al Signore. E questo è il problema. Molti cristiani oggi sono più come capra, sono più caproso che pecoroso. Pensano di essere intelligenti perché hanno sapienza del mondo. Sapienza del mondo cosa dice? Falli vedere chi sei, perché deve parlare così? Marito è capo, ma cosa vuole dire? Io sono la moglie, siamo a 50-50, perché il mondo ha detto così. Ama tua moglie, tu non sai com'è mia moglie. Questa è la capra parlando. La capra dice: tu non sai com'è mia moglie, perché devo amare lei. La pecora dice: Padre, io non ce la faccio amare questa donna, dammi una mano. La pecora dice: Signore Gesù, mio pastore, io sono pecora, aiutami a essere una buona moglie. La capra dice: non mi interessa niente, questo mio marito non merita neanche una buona moglie. Questa è la capra. La pecora dice: oh Signore, aiutami a essere umile. La capra dice: tu non capisci niente, quando sei umile le persone ti vanno sopra la testa. Questa è la capra. Perché la capra pensa di essere intelligente, pensa di essere fugo, la capra. Perché la capra pensa: oh, ho capito tutto. Come quell'uomo che gli ha detto oggi: ho 70 anni, ho capito tutto. La pecora dice: Signore, mi metto davanti a te, io non ho capito niente, non sono mai venuto a questo mondo prima, aiutami, io non conosco la strada. La pecora dice: Spirito Santo, aiutami. La capra dice: no, ho studiato la Bibbia, io capisco tutte le parole. È così.
La pecora dice, Signore, io voglio onorare il mio pastore perché tu servo. La pecora dice, non capisci niente, sta adorando un uomo. Che cosa pensa che sia? Questo non è nessuno. Perciò è importante che noi smettiamo di pensare come la capra, che pensiamo come la pecora. La pecora dice, io non capisco niente, non conosco la strada, Spirito Santo aiutami. Per favore aiutami. Spirito Santo dice, ha dimostrato umiltà, Dio dà grazia all'umile e resiste all'orgoglioso. La capra viene e dice, io conosco io mi arrangio, è 40 che vivo da solo senza Gesù, che mi interessa. Io ho fatto questa casa, ho lavorato in quell'azienda senza Gesù, cosa mi salva? Ma non sa che un domani morirà, avrà andare all'inferno, perché la capra è ingannata. Invece la pecora dice, Signore, io ti onoro, tu sei la via, la verità e la vita, io ti seguo, io non conosco la via, tu conosci la via. Ecco perché Gesù ama le pecore. Purtroppo nella casa di Dio ci sono molto più capra che pecore. Io prego Dio Onnipotente che ci dia la grazia di essere veramente le pecore, a cominciare da me. Perché Gesù ama le pecore, perché le pecore sono sottomesse, le pecore sono obbedienti, le pecore sono umili soprattutto, perché Dio ama i umili. Dio non sta cercando le pecore perfette, sta cercando le pecore che sono pronte ad essere aiutate. Le pecore che possono dire, io ho questo problema, Padre, aiutami. Perché Dio sa già che le pecore hanno bisogno. Perciò i tuoi bisogni non spaventa Dio. Ma quello che Dio sta chiedendo oggi a te, se sei pronto a fare pecore o vuoi essere caproso, questa è la domanda di Dio. Tu sei pronto davvero a essere pecore? Perché se sei pecore, Lui è pronto più che essere pastore, ma essere un buon pastore. A Dio santo la gloria. Che Dio ci dà il cuore veramente delle pecore, affinché noi possiamo essere